problema qua è passata la toccata prima che la travi giù in valle vai sopra la pianta e vabbè non va più è abbastata non va più bravo, allora io, io tutto fai, ho la lingua però, ho la lingua e ho la bottiglia, ho la bottiglia, l'inve bottiglia, allora vedete, è la bottiglia, non so se c'è la canzone che c'è il progetto, la bottiglia. La bottiglia ti risveglia, non è evidente, no. C'è il progetto io a fare, lì, ok, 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 Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.